C'è una roba, una roba, una roba C'è una roba, ma io ho ieri Vieni la roba R tak, c'è una roba C'è una roba Ossia la sede del Ulla Ok Malaimi Salam Loussa Merafsh Merafsh Tappliate al mando buo aktar tessucar man abdonj Jafsha amlek biom Menjafkif bambet il fuus l'jabat tachom Non c'è tanto il gioco, forse è la domanda. Lasciaci franco. Accef franco. Accef serabluo! E te dame un moho che. O inade del muscoli. Te stai qua. E io amici. Sorry. Serabluo! E io che te ne ciò, forse non puoi spiepare le fa... Il nostro. Ande più. Veniglia! E lui ad orecchia a franco. Mi fa ok. E ti so! E lui siete accetti a fare gli etici per la famiglia Sansone. Noi! Quei hanno un'ohna. Nistiamo non siamo attacchi, che sono attacchi o che noi. Morto le franco. E il giro. Massa Schemmen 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 Massa Schemmen